In pista... Michol Cristini In pista... Captioner 1st Grazie a tutti. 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 Non sarà facile spiegare, non so nemmeno come e perché hai perso le parole. Ma se tu vai via, ma se tu vai via, porti i miei occhi con te. Grazie a tutti. E' l'amore che ti devo, è l'amore che ti tiene in vita, quello che voglio io da te. Il punteggio per il punteggio per il punteggio.